marito torna a casa dalla moglie prima del previsto da un viaggio. Va in camera a spogliarsi per andare a fare una doccia, soltanto che sente dei rumori fuori dalla terrazza. Va a vedere e c'è un tale. E lei cosa ci fa qua? Ah, scusi, ma sa, mi vergogno un po', ma mi capisca, tra uomini. Ero dalla signora del piano di sopra, quando è tornato suo marito, così mi sono dovuto calare dalla terrazza. Cortesemente, se mi può far uscire dalla porta. Il marito lo fa uscire, poi fa la doccia e passa la serata con la moglie. La mattina però, quando stanno facendo colazione, dice alla moglie: Aspetta, io e te dobbiamo fare i conti. Perché? Che succede, caro? Noi abitiamo all'attico.